Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Per colpa nostra. Spero dopo la condividerete a tutti e farete iscrivere tutti i vostri amici al mio canale YouTube Savinotesse. Considerazioni sulla poesia. A volte cadiamo a causa della nostra paura, della negligenza, che ci prende e ci sbatte inesorabilmente con forza. Ora, rimaniamo così stupiti da questa mancanza di forza, ma tutto dipende dal fatto che non adottiamo i metodi giusti, agiamo superficialmente, ma se solo agiremo nella maniera giusta, adottando valori sacri, forti, solidi, forse otterremo molto di più di quello che ci aspettiamo e eviteremo di fare delle tristi cadute, delle brutte figure. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Per colpa nostra. A volte cadiamo gravemente a causa della negligenza, che ci prende fortemente e ci abbatte con gran forza. Rimaniamo stupiti inesorabilmente dal male che ci arreca, il nostro sbaglio che ci consente di capire la natura vera. Per colpa nostra cadiamo e non sappiamo comprendere che, se la saggezza adotteremo, sapremo come non cadere gravemente. Grazie, condividete. Grazie a tutti.